Ma certo! Ma sei pazzita? Hai detto che c'è anche il costume da lumaca, giusto? Eh, sì. Ma tieniti pure il costume da maggiorino, ho cambiato idea. Davvero? Sì. Con il costume da lumaca potrà sembrare sia maschio che femmina. Oltretutto così sarò la più originale della festa, evviva! Ma il maggiorino sbrighiamoci, altrimenti facciamo tardi.